Nella camera di Lady Lovely, splende il sole di un giorno speciale. Oggi si inaugura il nuovo castello. La principessa con la barca Cigno corre a chiamare le draghine e le allegre birbettine. Le porte del castello si aprono, la festa comincia. Un giro sulle giostre, il picnic in giardino e un tè nel patio. Entra nel mondo di Lady Lovely, la fiaba continua. La fiaba continua.